30 secca sinistra non tagliare in incrocio secca sinistra non tagliare e tornante stretto destro non tagliare 120 attenzione incrocio secca sinistra non tagliare in incrocio secca destra non tagliare stringe 100 incrocio destra 3 curta rocce interne e incrocio sinistra 6 non tagliare destra piena 100 incrocio sinistra 5 stringi 40 incrocio secca destra non tagliare apre in incrocio destra 3 non tagliare stringi e incrocio tornante stretto sinistro non tagliare 30 e incrocio sinistra 5 curta 200 attenzione freno pesante incrocio secca sinistra non tagliare 60 attenzione frena incrocio secca sinistra tagliare 30 sinistra 9 apre e cima stai al centro in incrocio 100 cima stai al centro 40 sinistra 7 in destra 5 curta salita in sinistra 8 su cima 40 attenzione frena uscica sinistra 30 incrocio destra 4 curta segnale interno 30 incrocio sinistra 3 non tagliare 60 incrocio secca sinistra non tagliare e incrocio secca destra non tagliare 30 destra 9 in completato segnale interno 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 Grazie a tutti